I Dream Theater hanno regalato a tutti gli appassionati di progressive metal pagine, anzi dischi indimenticabili. Ognuno di noi ha il suo preferito e quello che proprio non sopporta, ma è innegabile che il loro peso specifico nella storia della musica sia piuttosto massiccio, così come sono massicci i loro arrangiamenti e tecnica strabordante per i quali sono amati o detestati, di sicuro però non lasciano mai indifferenti. Ho ricevuto in anteprima il cofanetto deluxe del loro nuovo album A View from the Top of the World e quindi con molto piacere vi mostrerò il contenuto, vi dirò come suona l'edizione in vinile contenuta qui dentro e anche due cose dal punto di vista artistico. Insomma, ognuno di noi ha il proprio disco preferito dei Dream Theater, probabilmente quello che mette d'accordo tutti è Images and Words del 1992, sì, ci sto dentro anch'io, anche secondo me, e aggiungo per quanto mi riguarda Awake del 1994, che è stato il primo che ho ascoltato dei Dream Theater, l'EP dell'anno dopo, A Change of Season, e poi anche Metropolis Part 2 del 99 e direi 6 Degrees non è male. Non amo però tutta la produzione della band americana, ma questo non significa assolutamente nulla e non toglie nulla alla loro importanza. Lo dico solo perché sono sempre molto curioso di ascoltare cosa ci propongono e questo A View from the Top of the World naturalmente non fa eccezione. Con questa edizione poi la golosità è selvaggia perché so già che dentro c'è tanta roba buona e anzi ne approfitto per ringraziare Century Media Records e Inside Out Music per avermi inviato questo cofanetto in anteprima che potrete acquistare su Discoteca Laziale al link qui sotto in descrizione usufruendo del codice sconto vinilicamente, risparmiando quindi il 5% sul contenuto, su tutto il contenuto del vostro carrello. Basta chiacchiere, ce lo gustiamo subito con l'unboxing camera. Vai! A View from the Top of the World è il 15° album in studio della band Dream Theater di Petrucci e compagni e sono 15 anche i milioni di copie vendute dalla band capostipite del prog metal che nel corso della loro ormai ultra trentennale carriera si è portata a casa anche 2 nominations per i Grammy Award e scusate se è poco, sono molteplici le versioni di questo ultimo album. Qui abbiamo il cofanetto deluxe come vi ho già detto e trovate tutte le versioni di questo disco al link in descrizione, mi raccomando c'è lo sconto per la community. Già la copertina di A View from the Top of the World ha scatenato il dibattito tra i fan, ad alcuni piace da matti, ad altri stimola i conati di vomito. Come sempre i social e i forum ci forniscono gli estremismi. Per quanto mi riguarda si tratta di una copertina onesta che non mi fa gridare al nuovo miracolo iconografico, ma ce ne sono ben peggiori, non solo in generale ma anche nei precedenti lavori dei Dream Theater. È affascinante però il gioco visivo che si crea tra questo bambino che è sulla punta di una scarpa che in proporzione a lui è gigantesca e quindi cosa percepisco io così d'impatto da questa immagine? Che ci sono persone per le quali la cima del mondo da cui guardare è in proporzione più grande rispetto a chi la guarda da questo binocolo che è qui perso in mezzo a questo masso intrappolato tra 2 montagne. E poi c'è anche un'altra cosa carina da farvi vedere. Qui c'è passato qualcuno con la bomboletta spray e ha colato tutta la vernice. Insomma, ci si è arrampicato o si è calato qualcuno per disegnare il logo della band. Apriamo, dai! Approfitto di questo buchettino che c'è sul cellophane per fare tac così e da qui aprirmi tutto il ben di Dio. Vediamo. Sempre molto eccitante questo suono del cellophane.
Allora, intanto qui c'è un pezzo di cartoncino che viene via. Qui dietro c'è tutto il contenuto con la tracklist, vediamo se c'è anche dietro. No. Allora, qui dietro c'è un'iride, sembra un occhio anche se poi in realtà potrebbe essere tutt'altro. Questo è il retro del cofanetto, vedete che viene via, dove c'è Produced by John Petrucci, prodotto da John Petrucci, appunto il chitarrista, leader della band, mixato da Andy Snip. Tracklist, 7 brani, poi CD2, Blu-ray e poi il contenuto del box set, ma non ve lo leggo perché lo guardiamo insieme, è interessante guardare la foto che c'è su questo retro cofanetto. Qui c'è un bambino che sta guardando dalla cima, dalla sua cima del mondo, e qui sull'orizzonte vediamo un altro uomo che sembra gigantesco rispetto al paesaggio. Vediamo se riesco a farvelo vedere, ecco qua. Vediamo, eccolo, vedete? Forse così si vede, eccoci qua. Questo è il retro del cofanetto vero e proprio, copertina lucida sul fronte del cofanetto, e questa è opaca appiccicosa, la definirei così. Apriamo questo ben di Dio, sempre, oh, qui non c'è nulla dentro, sembra un po' tulesca, tuliana, come volete definirla, insomma, che ricorda i Tool, questa ripetizione del solito occhio, che è l'immagine che c'è sul retro di copertina, vedete? Eccolo qua, con un occhio che ci guarda. Questo è il certificato di autenticità di questo cofanetto, A View from the Top of the World Edition, è la copia 1513 su 4000, e l'autenticità di questa edizione è garantita dai Dream Theater. Qui ci sarà un poster, vediamo, oh, le scarpe giganti, vediamo se entra tutto nell'inquadratura. No, allora la faccio vedere qui, il poster lo faccio vedere qui sull'altra camera, eccoci qua, bella questa foto. Questo è un tappetino per il nostro giradischi, e ovviamente va provato subito per vedere l'effetto grafico che viene fuori. Ci sono tutte le immagini, anche questo ricorda molto l'artwork dei Tool, la ripetizione, insomma, bellino. Questa è una cosa che a me piace particolarmente, perché io sono un amante dei berretti, dei cappellini, soprattutto questi qui invernali, fa sempre molto comodo. Quindi questo per me è un regalo molto prezioso con il logo dei Dream Theater, figata assurda. Vediamo un po' sull'altra camera, me lo metto subito così vediamo come mi sta. Alla grande, questo mi farà molto comodo quest'inverno. Quindi check alla papalina fatto, perfetta, ci piace, tutto nero, benissimo. Oh, e qui si va sulla roba ancora più succosa, è l'edizione in vinile che vedete ha una copertina alternativa, A View from the Top of the World. In questo caso la vista dalla cima del mondo è rappresentata dalla sedia. È in piedi questo bambino che guarda, questo cos'è? Un mondo? Un mappamondo? Non vedo una mazza. Mettiamoci gli occhiali. Esatto, sì. All'inizio mi sembrava un pallone da calcio, in realtà è un mappamondo. E qui c'è un'altra persona, vedete, su questa finestra, che guarda all'interno il mondo di questo bambino. Sul retro cosa c'è? C'è l'immagine che abbiamo visto prima per il poster con la tracklist. Apriamo subito, edizione in vinile, sì, ve la faccio vedere subito. Poi vedete che c'è un altro gadget molto interessante a vederlo così. Allora, via. Edizione copertina apribile, gatefold, qui c'è la band, Dream Theater con il buon John Petrucci, James Labrie che guarda in terra, probabilmente ha perso qualcosa.
qui c'è una mongolfiera, insomma si riprende un po' lo scenario della copertina, paesaggio così quasi nordico sembrerebbe. Questo è il vinile numero 1, busta interna di carta con lamina antistatica, quindi molto buono, ci piace molto. Vinile dorato, view 1, quindi side 1, e questo è view 2, cioè side 2. Questo è il binocolo, non mi ricordo come si chiamano questi, sono quelli tipicamente americani che vediamo in tutti i film americani quando loro sono sul pontile e guardano la città dal pontile. Come si chiamano? Scrivetemelo nei commenti. E poi andiamo a vedere l'altro vinile, 180 grammi, naturalmente si riconosce al tatto, non ho bisogno di pesarlo. E vinile numero 2, sempre con la stessa etichetta, cioè lo stesso stile anche per questo vinile, view 3 e view 4, qui cambia il binocolo, sì, esatto, è un altro. Vi dirò anche come suonano naturalmente questi vinili non appena abbiamo finito con lo spacchettamento, quindi questi li metto un attimo da parte. E qui c'è un book, c'è anche altra roba sotto, ammazza, quanta roba c'è dentro. C'è un book che apriamo subito, anche questo è sigillato. Vediamo di non fare danni. Allora, anche qui mongolfiera, la stessa, sì, esattamente, la stessa, quella che abbiamo visto nel gatefold del doppio vinile. Vediamo cosa c'è qui dentro. Qui ci sono i 2 CD e il Blu-ray. Blu-ray con audio 5.1, il primo CD contiene l'album interamente, quello che è anche sul doppio vinile, l'altro CD contiene le versioni strumentali e poi nella versione Blu-ray non so se c'è anche un documentario o c'è solo l'album in versione 5.1, magari riesco a leggere qualcosa qui dietro, vabbè, lo vedremo. Guardiamo un po' cosa c'è questo libro, foto. James Labrie vocals, John Petrucci guitar, Jordan Rudess keyboards, John Myung basso, Mike Mangini drums, batteria, così abbiamo ricordato anche tutti i membri dei Dream Theater. Qui c'è The Alien, testi del primo brano. Insomma, devo dire che a prima vista mi sembra un packaging fatto molto bene, un artwork interessante. Answering the Call, Invisible Monster, questo se non sbaglio è il secondo o il primo singolo, Sleeping Giant, gigante dormiente, lo vediamo, qui c'è questo faccione enorme e qui c'è un bambino che probabilmente sta giocando con qualcosa. Belle queste immagini, Transcending Time, Awakened Master, A View from the Top of the World, qui c'è la suite che dà il titolo al disco e qui ci sono i crediti. Ecco, CD2 versione strumentale di tutte le 7 tracce e il Blu-ray contiene il mix 5.1 e la video animazione fatta da Wayne Joyner. Poi c'è anche un mini documentario Digging for a Spark, A View from Inside DTHQ, cioè l'headquarter, il quartier generale di Dream Theater, e poi i crediti di edizione del Blu-ray di questo piccolo documentario. Qui ci sono tutti i crediti, i riferimenti, i social dei Dream Theater e qui c'è la storia del disco che parte dal 2019 quando i Dream Theater erano in tour portando il penultimo disco, Distance Over Time. Insomma, è un racconto molto lungo, quindi sarà molto interessante poi andarselo a leggere. Qui ci sono le foto della band, belle foto, James Labrie, John Petrucci, fantastico, col suo barbone, Jordan Rudess, John Myung e naturalmente Mike Mangini. Qui c'è la foto che abbiamo visto sull'etichetta del Side 4, altra foto della band, questa l'abbiamo vista nelle ultime
condivisioni promozionali realizzate per questo nuovo disco. Qui torna l'immagine che abbiamo visto nel foglio posteriore del cofanetto, che lo ritrovo, eccolo qua, vedete, è la stessa. Questa è l'immagine invece che abbiamo visto in copertina, leggermente modificata, perché non c'è più lo scarpone, c'è una tarantolona. Lo faccio vedere, a me mi viene lo schifo solo a vedere questa immagine, mamma mia, tutta pelosa. Questa è la foto che abbiamo visto all'interno del doppio vinile, nel gatefold, e questo è lo Sleeping Giant che apre l'occhio per guardare il bambino che non gioca più lì sul prato, ma si è messo sulla sua mano. Molto bella questa foto, e così finisce il book. Fatto molto bene, copertina rigida, ci piace molto. Poi non è finita, qui ci sono 8 cartoline che riprendono le immagini che abbiamo appena visto. Erano un po' sfuse, però vengono tenute insieme da questa fascetta. Sleeping Giant, Transcending Time, Awaken the Master, A View from the Top of the World, The Alien, Answering the Call, Invisible Monster. Quindi riprendono i titoli dei brani. E sul retro cosa c'è? Il retro è sempre identico, c'è il bambino che guarda dalla cima della scarpa, vedete, è sempre lo stesso. Bellino, un bel oggettino da appendere in camera. Abbiamo finito? No, c'è l'ultima cosa, che è un portachiavi con il logo di Dream Theater. Questo è perfetto per metterlo nella chiave della vostra automobile, insomma, chiave di casa. Oggettino molto carino, o da regalare, insomma. Comunque, ecco, questo è il contenuto del cofanetto, direi contenuto molto ricco, fatto come si deve. E adesso vado ad ascoltarmi questi 2 vinili, così vi dico come suonano dal punto di vista dell'incisione e vi dico anche qualcosa dal punto di vista artistico, quindi del contenuto. Vai! E questi sono gli ultimi secondi di A View from the Top of the World, il nuovo e 15° album in studio dei Dream Theater. È impossibile fare una recensione ragionata dopo solo un ascolto, soprattutto di un disco dei Dream Theater, che è sempre parecchio impegnativo, anche se naturalmente affascinante. Partiamo dalle cose più semplici allora. Dall'incisione, dalla qualità del vinile, un'incisione buona tenendo conto della media odierna per i dischi nuovi. Non parlo quindi di ristampe rimasterizzate, ma di dischi nuovi, quindi un'incisione buona. Vinile, come ho detto, 180 grammi, lo avete visto, lo state vedendo. Vinile colorato, dorato brillante, lo chiamano, oro brillante, lo chiamano loro nella descrizione del packaging, del contenuto di questo cofanetto che è naturalmente consigliato a tutti i fan della band, non certo a chi scopre con questo disco i Dream Theater, ma ai fan, gli ultras, insomma i fan storici di questa band. Un cofanetto fatto molto bene. E cosa c'è da dire? Che mentre ascoltavo il doppio vinile ho dato anche un ascolto, ovviamente stoppavo un attimo qui, alla versione Blu-ray, audio Blu-ray. Io ho un 2.1, non ho un 5.1 e già rendeva alla grande, immaginiamoci un 5.1 con audio in alta risoluzione. Abbiamo quindi Blu-ray con le tracce, poi c'è il documentario che vi avevo accennato, quindi tutta la band insieme che commenta e racconta la genesi, lo sviluppo di questo album, molto interessante. 37 minuti e oltre di documentario. Questo è un plus non da poco, perlomeno per quanto mi riguarda. Mi piace sempre conoscere qualcosa in più del disco, dell'artista, eccetera, e il fatto che ci sia in tempo reale
è un punto che va a favore del cofanetto, naturalmente, dell'opera complessiva racchiusa in questo cofanetto. Poi c'è anche la papalina, io sono l'appassionato più felice di questo mondo. Torniamo un attimo sulla parte difficile, quindi dicevamo vinile ok, il CD con le tracce strumentali non credo che lo ascolterò mai, non mi interessa, però c'è. Per chi di voi suona o canta può essere un plus interessante. E poi dicevo il Blu-ray top, e poi il book è fatto molto bene, belle foto, bel racconto, non troppo lungo, insomma. Chiaramente per quanto riguarda sia il testo che l'audio dovete avere un pochino di dimestichezza con l'inglese. Il testo è in inglese, l'audio è in americano, inglese però con la pronuncia americana, quindi se avete un po' di dimestichezza è facilmente comprensibile. Non ci sono purtroppo i sottotitoli, questo va detto, ho provato sia sull'Xbox che sul lettore Blu-ray e i sottotitoli non ci sono. E adesso arriva la parte difficile, cercare di parlare del contenuto dal punto di vista artistico, quindi di A View from the Top of the World. Impossibile dopo solo un ascolto, quindi questa non è una recensione, è una impressione cotta e mangiata. Come vi dico sempre quando faccio questi unboxing, che servono per farvi vedere il contenuto di un'edizione particolare, di un disco particolarmente atteso, quindi proprio di getto. Devo dire che come tutti i dischi degli Dream Theater non si ascoltano mentre si sta facendo, mentre si sta pulendo casa o la cucina o si sta facendo altro, no, bisogna essere ovviamente iper concentrati su questa musica che è iper tecnica e a molti potrebbe non piacere o risultare indigesta, pesante, troppo difficile da ascoltare. E devo dire che negli ultimi dischi, anche per quanto mi riguarda, era molto difficile arrivare a fine disco. Per quanto riguarda questo nuovo View from the Top of the World, i Dream Theater secondo me stanno risalendo la china, non dico verso i fasti del passato, però insomma ci fanno ben sperare. Naturalmente non è il disco che consiglio a chi non conosce la band, a chi non la conosce consiglio di partire dal più accessibile Images and Words del 1992 che vi ho fatto vedere a inizio del video e poi proseguire cronologicamente da lì, ecco, perlomeno per tutti i dischi degli anni 90, lì ecco potrei mettere la mano sul fuoco, ma sono gusti personali naturalmente. Cosa dire di questo disco? La canzone, o meglio, la suite che mi affascina di più è l'ultima, che dà il titolo al disco, che occupa tutta la quarta facciata del doppio vinile, quindi lato 2 del vinile 2, questa qui, e l'ho proprio finita di ascoltare prima di far partire la registrazione di questo pezzetto. È la parte più eccitante, più affascinante, più appagante di tutto il disco. Arriva alla fine, peccato, però è messa alla fine anche per probabilmente chiudere il cerchio su questo concept che, vi ricordo, è spiegato alla perfezione dalla band stessa, da tutti e 5 componenti della band nel documentario sul Blu-ray. Quindi per i fan questo cofanetto forse è l'acquisto più sensato. Se io fossi un ultra fan dei Dream Theater, e non lo sono, mi fionderei su questo, perché c'è di tutto e di più. Oltre ai gadget, dicevo, c'è il documentario che è molto interessante, il vinile suona bene, il packaging è ottimo, insomma, per il fan compratevi questo, se potete naturalmente investire questa cifra sul cofanetto. Per i non fan potete acquistare la versione in vinile o la versione in CD, se naturalmente il disco vi piace. Ascoltatevelo in streaming. Ad oggi che registro non è ancora disponibile, a parte i singoli, quindi ho ascoltato in anteprima questo View from the Top of the World grazie a questo cofanetto, che vi ricordo trovate da Discoteca Laziale col 5% di sconto e anche in tutte le altre versioni di A View from the Top of the World, e il link è in descrizione. Vi saluto dicendo cosa? Un ascolto impegnativo, ma che probabilmente, anzi sicuramente merita
svariati ascolti per essere digerito completamente. Succede, lo ripeto, come ho già detto, con tutti i dischi dei Dream Theater. Questo probabilmente merita qualche ascolto in più rispetto al recente passato, e questa è una notizia positiva per tutti i fan. A presto e buoni ascolti. Ah, che soddisfazione!